Cavolo, sono fregato! Mio padre mi ucciderà! Hai dovuto spiarli! Sei proprio un femminista! Io non sono un femminista! Io adoro le donne! I miei genitori chiameranno sicuramente i vostri! Saremo puniti tutti! Addio, festa di Soran! Fottuti! Perché stai sorridendo? È colpa tua! Questa è la nostra arma! Bingo! Che cos'è? Non ne ho idea! È un tampone! E a che serve? Le ragazze se lo mettono nel sedere per non far uscire i neonati! Me l'ha detto uno di terza! Il corpo umano è un vero mistero! Vitamine masticabili! Quelle gommose sono molto meglio! A me piacciono! Dammene una! Fottute chiusure a prova di bimbo! Torn! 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 Sono le ragazze! Pronto? Avete preso la mia borsa, c'è la patente, il telefono Riportatemela subito Chiudi quella bocca, rivolgo il mio drone Ci penso io, ci penso io, ci penso io Cosa hai detto figlio di puttana? Ti farò ingoiare la merda Perché hai parlato così? Anna, io ho un fratello minore, volevo spaventarli Hai spaventato me Senti, volevamo solo mettervi paura Ti prometto che ti rideremo il drone Non ci credo, ci faranno altri scherzi O forse ci opprimeranno Oh mio Dio, e se prendessero la molle? Non potremmo prenderla noi No, sono bambini, possono morire Sono Max, quello di prima Vediamoci al parco giochi davanti la John Adams Domattina alle 7.40 Portate il drone E non cercate di fregare i beanbag boys Sei stato duro Molto duro Mi è venuto duro a parlare con loro Siamo ancora al telefono Chiudi, merda, merda Ciao!